Se ne vedono per il mondo che sono osti, cavadenti, boia, eccetera, o secondo le fortune grandorienti. C'è chi taglia e cuce braghe, chi leoni a destra in gabbia, chi va in cerca di lumache, io po' buchi nella sabbia. I poeti, anime elette, riman laudi e piagnistei per l'amore di Giuliette di cui mai sono i romei. I fedeli questurini mettono argini alla rabbia dei colpevoli assassini. Io po' buchi nella sabbia. Sento intorno sussurrarmi che ci sono altri mestieri. Bravi, a voi, scolpite marmi, combattete il beriberi, allevate ostriche a chioggia, filugelli in cadenabbia, fabbricate para pioggia. Io po' buchi nella sabbia. O vogliete la cicoria, o allori, a voi, io vabbia, tutti e quanti in pace e in gloria. Io po' buchi nella sabbia.